Stavolta tocca a me introdurre Elisabetta D'Estasio, che prego di salire sul palco. Ciao Elisabetta, accomodati pure. Grazie. Dunque, Elisabetta D'Estasio, due libri all'attivo, anche se tu vivi nel mondo della letteratura in realtà, anche come attività lavorativa indipendentemente dai libri che pubblichi. Sogno d'acciaio e corpo in anime, per ora Annales, un libro praticamente pronto, gli inediti li ho letti, Da luoghi profani, giusto? Questo linguaggio, una corporeità della parola molto densa, trovo nella tua poesia, no? quasi sensuale questa parola che si intreccia a questo linguaggio. Mi piace molto. Da luoghi profani, ci vuoi dire qualcosa? Perché da luoghi profani? Dunque, da luoghi profani perché sono stati raccolti questi miei pensieri in un momento molto particolare della mia vita, in cui il luogo che frequentavo di più non era esattamente un luogo familiare, e per cui ho deciso, ecco, di racchiudere tutto quello che ho pensato in questa esperienza, diciamo. Qui e naturalmente cerco sempre di passare il testimone attraverso la parola scritta al lettore. Non leggo benissimo, infatti, spesso non leggo benissimo i miei testi, proprio perché credo che questo sia compito, in qualche modo, della persona che poi, certo, potrà interpretare. Però credo che si evinca molto bene, intanto, questa ricongiunzione, questa pace fatta con la mia città, che è Roma, questo legame con questa città importante che rappresenta proprio la mia anima. Qualcuno mi ha detto: sei Roma, perché non scrivi di Roma, scrivi sempre di Bologna, perché sono molto legata a Bologna, peraltro. Quindi, però Roma vive dentro e quindi esce anche in questa raccolta. Sentiamo. Grazie. Mi hanno detto: sei tonda. Me lo hanno detto con lo sguardo, quel sorriso circostanziale, il sorriso che sottende ad una punta appuntita di stupore, come dire, nel non detto, che ti sarà mai successo? No, guarda, così non va bene. No, non va proprio bene. Prima andavi bene, prima sì. Tutto filava liscio, nell'inquadratura, nella prospettiva, nel giudizio della simmetria delle forme, delle tue forme, nella formula del giudizio complessivo, sommario, insomma, quello magrissimo, veloce, efficace. Quello che piace a tutti, senza che tutti sappiano niente. Mi sembra di sentirli parlare di forme e di giudizio e di forme, dell'essere longilinei e appuntiti, che verticali è sempre meglio. S'arriva prima in vetta, sul tetto del potere. Vorrei dire, a mia discolpa, sono tonda e non ho potere. Ho stondato tutti gli spigoli dell'anima, gli orizzonti per non stare male, arrotondato le assenze, preparato un giaciglio più comodo per le mie rotondità. Vorrei dire, a mia discolpa, sono morbida. Ho lavorato molto, ho riposato ben poco, ho sorriso poco. Ho amato niente, sono stata amata niente. Così ho lasciato la strada dritta e le forme perfette per le curve, gli angoli senza spigoli, senza amori aguzzi. Sono tutta stondata, faro, silos, silenzio rotondo. Fianchi, volto, gambe sono essenziali nelle rotondità, che poi, a pensarci bene, la luna è tonda e anche i pianeti lo sono,
Guarda, il fontanone del Gianicolo è tondo. Il cibo e il calice del vino sono tondi. Il piacere è rotondo. Adesso accomodo il mio corpo in tutte quelle rotondità e credo d'avere tutto ciò che m'occorre, senza alcun potere. Sono viva. Se divenissi aria, queste mie radici si solleverebbero da terra, sarebbero le braccia. Nessun attrito, nessun vuoto, nessun dolore, nessun odore e nessun dominio del corpo a trattenermi. Possa io esservi lieve, che il tempo mi ricordi come la foglia di platano sul Lungotevere, l'ultima a cedere, l'ultima a cadere. Una mancanza leggera, un giro tondo e una nenia prima di dormire. Un sonno perfetto, privo d'errori, senza andare a capo, tutto d'un fiato. Nessuno soffra, nessuna lacrima, vi prego, nessuna punteggiatura, nessuna interlinea, vi prego, nessuna. Che sia io una danza, la cura, assenza, eterea, che ero foglia e prima radice, e radice devo tornare. Nessuna lacrima, che io sarei là, ma non sotto un metro e mezzo di terra, nel garrire delle rondini, sotto i tetti e nei riquadri di cielo indaco di Roma o all'ombra dei portici di Bologna. Toccatemi, sono l'edera, sempre viva nel mio atto di fedeltà. Vi leggo l'ultima. Ecco, vedi, siamo stati come zolle di terra, lasciata seccare sotto il sole e allagata da pioggia rossa di rame. Ricordo, eravamo lingua imbevuta di humus che a metterci i piedi e le mani affondavi giù, dritto, tu, con le dita nelle mie parole. Una distesa eravamo, stesa e distesa coi fianchi ripidi a strapiombo sull'ultimo verso. Una glissade verticale e azzurra e scura, di nuvole cupe e di cielo grondante a colmare le distanze. Tra i rigagnoli e le chiome verdi, sopra di noi, abbracciati alle radici. Tra i rovi e la gramigna, fasi lunari dentro e settimane per mesi. Un niente per noi che terra grassa siamo e bassa per poter levare gli occhi nel silenzio di questa campagna. Solo i grilli e le salamandre e questa immobile aria persa. Terra vittoriosa e severa, inscindibile terra siamo. Fortuna, culla di questo seme forte e salvezza. Io te lo dico dal punto più alto di questo mio tremare, tra le labbra nascoste e strette di questa vagina. Grazie. Grazie. Grazie Elisabetta. Grazie a te. Ci vediamo dopo. Sì.